Covid-19, nome in codice del virus che ha scatenato una pandemia sanitaria ma anche economica. Salute e denaro, infettati entrambi, diversi eppure essenziali. La società globale all'avanguardia scopre le sue fragilità e il futuro, oggi più che mai, è una conquista da fare giorno per giorno. In previsione sì, riapriranno le attività, torneremo a circolare, ma nella vita post-coronavirus cosa resterà? Il governo riapre per gradi, ma chi rimane chiuso ogni giorno di più, schiacciato dai costi che lievitano, è difficile che poi possa rialzare le serrande. Così si scatenano le proteste. A Chiampo i commercianti hanno consegnato le chiavi delle loro attività al sindaco Matteo Macillotti, un gesto simbolico contro le scelte del governo che sulle riaperture morde il freno. Ed è così che il paese è morto. Siamo riusciti a far morire un paese con decisioni poco sagge che non hanno tenuto conto di quante famiglie vivono su queste chiavi, su queste saracinesche. Io spero veramente, vivamente, che il governo ci ripensi, altrimenti ci penseremo noi. Le proteste oggi scuotono l'Italia e il Veneto intero. Da Chiampo a Vicenza i commercianti, le attività produttive chiedono di riaccendere il motore del paese, di ricominciare dopo settimane di stop a camminare verso un futuro che diventa sempre più incerto. Ansia, polemiche, proteste più o meno organizzate, assembramenti vietati. Un flash mob a Campo Marzo è stato bocciato dalla prefettura per motivi di sicurezza sanitaria. I commercianti si stavano organizzando per lanciare il loro grido di disperazione il 1° maggio, la festa del lavoro, festa che quest'anno sa di beffa. Vorrebbero lavorare ma non possono, vorrebbero protestare ma non possono, potrebbero rassegnarsi ma non possono, anche aspettare oggi è diventato un lusso.